Quanta fame che ho ho voglia di carne ho voglia di sangue ho fame voglio mangiarlo Ma quel guardiano maledetto mi colpisce con quella luce accecante i miei poveri occhi mi lacrimano dal dolore non vedo più come una volta come come posso fare ad avvicinarmi come posso togliergli quella luce accecante da quelle sue schifo di mani Foxy Foxy ciao come mai sei così arrabbiato vai via moccioso sono affari miei sloggia prima che ti divori Foxy io sarei qui a dire il vero cosa I miei poveri occhi non ci vedo più Ah ho capito è colpa della torcia del guardiano vero se vuoi ti posso aiutare Senti vai via lasciami qui da solo Povero Foxy gli fanno male gli occhi Forse se togliessi la luce al guardiano Foxy potrebbe diventare mio amico Sì non mi ha ancora notato che stupido ok sono quasi fuori perfetto meno male sta guardando il display meno male allora dov'è la torcia eccola qua è incollata non posso toglierla forse però posso togliere le batterie perfetto foxy foxy vieni la torcia è rotta cosa no non è possibile come può aver fatto è vero non mi sta illuminando ora posso sbranarlo ti avevo sottovalutato scusami sai che non so come ti chiami mi chiamo ballon boy nessuno mi vuole tra i piedi sono odiato da tutti mi considerano un un grompiscatole io no invece senti ballon boy vuoi essere amico mio si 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 basta ridere stai zitto oh così starai zitto per sempre ciao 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 ciao